Auguri di un santo Natale, auguri di Natale che è la festa della vita e auguri per il prossimo anno con l'impegno e la speranza di un anno migliore che è possibile realizzare con una condivisione di tutti e che è possibile anche realizzare grazie agli interventi significativi che il Parlamento e il Governo nazionale hanno dedicato alla città di Palermo. Dobbiamo essere certamente adeguati alla fiducia che il Governo e il Parlamento nazionale hanno avuto nella nostra città. Auguri di buon Natale e il massimo di prudenza, l'invito a vaccinarsi e l'invito ad avere rispetto per la vita proprio nel giorno di Natale che è la festa della vita.